carissima francesca e carissimo stefano il giorno che avete sognato lo stiamo vivendo e se è vero come è vero che in dio non esiste il tempo non esiste lo spazio ma esiste l'eternità dio aveva sognato per voi questo giorno ma che ti vede lui che fa piangerà ride quale sarà allora la reazione che ti aspetti un giorno sei entrata nei miei sogni hai reso tutto possibile ho imparato tra sogni e realtà imprevedibili che l'amore esiste anche al di là dei nostri limiti sei tutto quello che voglio anzi sei molto più e a quanti dei miei problemi la soluzione sei tu vorrei che fosse per sempre come una favola a cui non crede nessuno soltanto io e te e voi state vivendo non un sogno questa è realtà dio oggi realizza quel sogno si posano sui fiori nel tre le nuvole disegnano il cielo per l'ai dio ci sarò perchè perchè di me che hai bisogno perchè di ho bisogno di te perchè siamo parte di un sogno perchè tutto quello che c'è che sarà sempre per noi e sarà sempre per noi come una favola stringimi forte perchè ti farò girare girare, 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 volare come una favola come una favola come una favola a a a a a a Grazie a tutti.